Comincio subito con la mia poesia, questa l'ho scritta nel 2014. Sicilia bella. Sicilia, terra d'aranci, c'è curriti e qui invece cianci. Qui avevo soldi assai e qui non ne avevo visto mai. Sicilia, una immensa città, gira di mafia e di omertà. Sarà pochista la verità, ma non è vera. La Sicilia è bella assai, come da film da coglione non maradai. La Sicilia è musica, arte e folklore, un centro ciò in tanto calore. Venite tranquilli, che non vi spariamo, né quantomeno vi mangiamo. Non sono ste verdane, non sono ste terrone, che siamo solo cristiani e buoni. Tutti travagliatori, che iniziamo magari a fare lavoratori, con buscare 25 euro da settore. Una cosa sola è vera, lo travaglio è picca, e raccomandate andare assai. Io ci dicevo sempre ai miei figli, studiate, a sannucca, bocchiate, con zappa vigna, all'anno vennigna, se non ne volete manco concimare, tranquillo che vino, non ne potete fare. Ma io mi accontentare, non potevo sempre lamentare. Ricordavo una cosa però, racina, olio, limoni, aranci e pomodoro a scocca sono cose nostre e guai a quando tocca. Questa la dedicavo alla nostra amata terra, la nostra Sicilia. Un'altra mia poesia, questa l'ho scritta sui banchi di scuola e si intitola Vorrei. Vorrei svegliarmi una mattina ed avere te vicina. Vorrei svegliarmi un pomeriggio per non vedere il cielo grigio. Vorrei svegliarmi una bella sera e sentire che non esiste più la guerra. Vorrei svegliarmi in mezzo alla notte e non vedere due ragazzi fare a morte. Vorrei un lunedì sereno, navigare sopra il Reno, accerchiato dall'arcobaleno. Vorrei un martedì diverso per dedicarti qualche verso. Vorrei un mercoledì vivace, scoprire il teggio che più mi piace. Vorrei un giovedì soleggiato, poter scambiare un sorriso con un povero disagiato. Vorrei un venerdì disuguale per farmi un giro in ospedale. Vorrei passare un sabato a Recanati, poter far guarire tutti i malati. Vorrei passare una domenica in gita. Vorrei che molti capissero che la vita non è finita. Vorrei passare il mese di gennaio per dire sì che nessuno abbia più un guaio. Vorrei che passasse veloce febbraio, che nessuno accada qualcosa di atroce. Vorrei che passasse davvero veloce. Vorrei che arrivasse marzo e non sentire più di ammazzo. Vorrei che arrivasse aprile, poter liberare i ragazzi dal carcere minorile. Vorrei che arrivasse maggio, ridare alle donne un po' di coraggio. Coraggio di nascere, coraggio di riemergere, coraggio di denunciare la violenza, di stringere forte il pugno. Vorrei che arrivasse giugno e che ora ritorni l'estate. Vorrei che non vi siano più bambini per le strade. Vorrei che arrivasse luglio, perché si va al mare, si canta, si gioca, aiutare gli amici ad uscire dal tunnel della droga. Vorrei che arrivasse agosto, che il corpo femminile non abbia più un costo. Vorrei che arrivasse settembre, che sia ancora un mese mille, vedere una ragazza in coma che sorride. Vorrei che arrivasse ottobre, che fosse autunno. Vorrei che ci fosse pace e amore da tutto il mondo. Vorrei che arrivasse novembre, per poter andare in giro tutti e due con l'ombrello. Vorrei che nessuno faccia male più neanche ad un uccello. Vorrei che arrivasse dicembre per mettere cappello, sciarpa, guanti. Vorrei che potremmo essere uniti tutti quanti. Vorrei fare un bel giro tondo e poter uscire fuori da questo mondo. E anche questa era un'altra mia poesia. Questa volta magari l'avete sentita in italiano, fa un altro effetto, non è di un dialetto siciliano che utilizzo spesso nelle mie poesie, in quelle che già avete sentito.